Dolcetto, scherzetto e todo caramelle! Dolcetto, scherzetto! Buon Halloween! Grazie! Sei pronta a fare qualcosa di nuovo e divertente? Eh, ok! Guardi qui! Mega Frankie! Oh, davvero impressionante! Wow, è un trucco bellissimo, Frankie! Grazie, ma non ho ancora finito! Ops! Grazie per l'aiuto, Abuelita! Grazie per le caramelle! È il momento di un po' di magia! E nella notte più magica dell'anno Anche gli spaventapasseri balleranno! Ti va di ballare? Grazie! Oh, sì! Le mie muovezze sono... Le migliori! Oh, rospetti! Grazie!